In un città degli ulivi inondato dall'oro d'un sole primaverile, uno dei derby più infuocati del tacco d'Italia sortisce il successo imperioso ed inequivocabile del Bitonto sul Fasano. Mister Claudio De Luca ripropone il sempre più incrollabile Lonoce fra i pali, Colella e Lanzolla sue sentinelle, in mezzo la marmorea possanza della coppia Manzo-Biason, sulla tre quarti l'artista Guadalupi, invece dell'indisponibile Lattanzio, col Vespigno Danna e Luciferino Palumbo, tutti a supporto del prolifico Santoro. Il collega Beppe Mosca piazza dietro la palizzata Capomaggio Camarà, consegna le chiavi della squadra agli scafati Lucchese e Bernardini, l'industria Battista sulla fascia a macinar chilometri, Calemme ad inventare per Prado Fusero. Schiude le ostilità una punizione di Battista che Lonoce accartocciandosi afferra. Sette minuti e Biason imbecca in area Santoro che inzucca fuori di un sospiro. Al quarto d'ora ci prova Guadalupi, la sfera finisce sul fondo di nulla. Se vi è un Louvre del calcio che custodisca i capolavori, lì vi scoverete il vantaggio neroverde. Al 27esimo lob morbidissimo da piazzato di Manzo, Santoro arpiona il cuoio e lo spedisce nell'angolo, imparabilmente. Poco prima della mezza, l'esterno sinistro invita alla botta il fantasista ex Altamura, murato dalla difesa biancazzurra. Al 34esimo break fulminio del Bitonto, il destro di Santoro viene disinnescato da Suma in tuffo. Il signor Di Nosse fa accomodare i protagonisti della pugna negli spogliatoi, ma l'impressione di bellezza è palmare per i tifosi bitontini. E la ripresa la corrobora ancora di più, se possibile. Al nono corner arcuato e perfido di Palumbo, Santoro cicca il pallone sul palo, Guardingo l'estremo difensore neroverde abbranca sicuro impresa. Dalla bandierina lunga gittata di Turu per Stefano, collo al volo centrale. 60 secondi e ci prova Guadalupi, ma la conclusione è sopra la traversa. Al minuto 20, Bernardini scodella da sinistra, da dabbo in corna fuori misura. 5 minuti e con la complicità della difesa altrui, geometrico dialogo fra Montinaro, Lanzolla e Colella, il cui piattone viene schermato col guantone aperto da Suma, miracolosamente. Alla mezz'ora il raddoppio, destro affilato del non entrato Montinaro dalla tre quarti, deviazione esiziale di un difensore fasanese e nulla da fare per Suma. È il 41esimo quando una testata di Genchi si infrange sulla traversa e il punto segnato successivamente viene cassato dall'arbitro. Ad un giro di lancette dallo scadere, il goalkeeper ospite ci mette il piede per fermare la botta ravvicinata di Triarico. Subito dopo, i padroni di casa triplicano. Sulla corsia di destra, falcata straripante di Colella, che passa a Genchi, che rincula ad un metro, controlla con maestria e conclude chirurgico da punta di razza spavalda qual è. Insomma, una prestazione sontuosa dei Leoncelli, senza ombra di dubbio, e vetta ancora stretta in pugno.